Ma brutto coglione che cazzo Questo è il pene di Mario Guardate, sei troppo eccitato che sei pure bagnato in discesa Guardate com'è bagnato Fai vedere i pantaloni Mario Eccoli Quanto sono belli Via sulla tuelecana Giù è pulito C'è tutte le mutande attillate Sei quasi più bello così Mario E questo è il vena Cosa? Cos'è che ho sentito? Dove cazzo sono finite le mie calze?